musica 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 so one day spyro like dragon Khanna Wow Stick I found Gmail E' la c'è un'altra cosa? Non è più pothole Poi pote Ma che non è giocare da bata Ma che giocare da trap! No si chiama paffanculo si fanno già quel bazooka quel cannone si fanno gioco a basso qua grotta ghiacciata ghiacciata vola spiro spiro il drago de merda che sei io non ho approvato il volo ah no che romanzo chi è? quante draghi sono? cinque draghi ah no vado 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 un avvertimento piccoletto aspetta di diventare grande come me prima di caricare nemici così grossi non ho capito negot cosa voleva dire dai vado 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 volantiamo mannaghi a te creato gioco chiale codor eeeh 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 oh oh Rattu, non andorra Grazie per avermi liberato Abbasso così Grazie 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 ecco Grazie a tutti Grazie Grazie a tutti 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 Grazie a tutti